C'è gli steroidi di Dream Ball nelle vene, diazzi andiamo, valla al piede, non mi do niente, let's go Ok, ti ho schivato giusto giusto Eh, vabbè ma fai proprio cacare, cioè proprio Il gioco non fa proprio per te, cioè sparati che è meglio No, no, mi dissocio, mi dissocio da quello che ho detto, mi dissocio, mi dissocio L'avete visto?